Mi hai fatto aspettare. Sono sorpreso che tu sia stato così stupido da venire. Sono sorpreso che tu sia stato così stupido da venire. Sono sorpreso che tu sia stato così stupido da venire. La situazione era fuori controllo. Io stavo per i fatti miei, ma tutti potevano tue grazie. Poi vedo qualcuno colpire Mickey. È che il tizio che ha attaccato Mickey aveva una borsa uguale alla sua. Potrei giurarci. Io posso aiutarvi ragazzi. Sono uno dei migliori piloti della città, lo sapete. Il sedugio ha annusato proprio tutto. Non potevi continuare a pensare agli affari tuoi. Facevamo soldi a palate, ti stavi viabilitando, ma che cosa volevi di più? Beh... Questa è la mia c***a... Fatemi la macchina adesso. Show è finito. Show è finito. Grazie. Liate che tu abbia cambiato idea. Sono un cacciatore di taglie. E mi pagano sempre. Assicurati che sia così. Ascolta, non mi piace dire te l'avevo detto, ma devo dirtelo. La notte in cui sei sparito c'erano alcuni della tua squadra. E le loro storie sono diverse da quelle che racconta Darius. Il fatto è che... Che le loro storie combaciano. Qualcuno ha fatto una soffiata agli sbirri. Qualcun altro ti ha lasciato andare. E qualcuno ha scambiato le borsi. E ora so chi è quel qualcuno. A Darius piace giocare con la gente. Ma c'è qualcosa che lui non sa. Il mio accordo con Crost dice che devo correre con te. Pensi che ce la farai? Non sei solo che hai un conto da regolare. Ora, andiamocene di qui. Abbiamo del terreno da recuperare. E' stato Nicky. Ho bisogno di una banda con le giuste motivazioni. Credi di conoscere questa città? Non sai cosa ti aspetta. Sappi solo che ti farà male. Sì